...e che fai? ...e che fai? Devo essere identico al serpente, mia mia, non scherziamo. Ok. Ho sbagliato. Cos'hai fatto? Ho sbagliato. Ok, aspetta. Ah, Jade forse è il serpente. No, ma si riferiva soltanto a quella cosa. Non deve essere lo stesso colore del recisto. Ma non ho sbagliato. Ecco qua. Sono perfetto adesso. Perché ho le orecchie sue. Che schifo sono. Guardalo. Guarda il cuore soddisfatto. Ho le orecchie come te, sono un po' più piccole. Fammi passare. Le orecchie come te? Ricordo quando il cobra ha le orecchie, fammi capire. Sono orecchi giganti ed elefante. E' un buon inizio. Ma se insisti per andare per un fattore fattore, non c'è nulla di farlo. E' questo con la macchina. Beh, è stupido perché lui ha soltanto le orecchie così. Quali orecchie? Le orecchie dell'elefante che ha questo serpente magico. E' un cobra. Sono orecchie mia mia, sono palesemente orecchie. E' impazzito. E' impazzito. Come sono orecchie? Vuoi dire che ho anche io le orecchie con la stocca? Non ha le orecchie il cobra! Qui invece... Non hai mai visto un cobra. Ha delle enormi orecchie. E' più facile a craccare Lara. Vabbè, ok. Avete visto che si gliccia facile? Basta! Lo soffocando! Ora prendo seguito al naso! Cazzo, pensi! Stupendi, morbidi, orecchie giganti! Il snake ha chiuscito a approfondire le orecchie delle orecchie di Stuffy. Si sembra felice, e ha ripetuto la sua orecchie fu fuori del bale. Ok, andiamo! Oddio, sto malissimo! Vediamo 80 anni! Vediamo 80 anni! Vediamo 80 anni! Grazie a tutti.